10, destra 2 più, tieni, subito, sinistra 3 meno, 3 meno, 10, destra 3 più, tieni, subito, sinistra 3, destra 5 vai, 50, sinistra 6, destra 5, tieni, sinistra 3, gira, tieni, chiude, subito, destra 3 più, apre 4 più, 20, destra 3 più, sinistra 3, destra 6, sinistra 6, 20, sinistra 2 più, più, 2, minchia, destra 6 lunga, 80, sinistra 4, lunga, chiude 3 a rosso, chiude 3 a rosso, destra 4 più, lunga, apre, 100, destra 6, sinistra 6, 50, sinistra 6, destra 5, tieni, subito, sinistra 6 lunga, chiude 5, 100 sinistri, destra 4 più, tieni, subito, sinistra 3, destra 3, gira, sinistra 4, destra 5, 200, 200, sinistra 3 più, tieni, subito, destra 3 più, tieni, chiude, subito, sinistra 3 meno, gira, apre, 30, dosso su, destra 3, apre, e continua, 5, 150, sinistra 5 meno, meno, tieni, subito, destra 4, 40, sinistra 5 più, 40, destra 5, 200, sinistra 3 più, chiude, 20, sinistra 4 più, vai, destra 4 meno, lunga, apre, 30, sinistra 5 più, vai, 40, destra 4 lunga, apre, 120, destra 4 meno, 30, sinistra 5 lunga, vai, destra 3, gira, subito, sinistra 6, 300, attenzione, al cartello, inversione, destra 2 meno, 50, destra 4 più, 30, sinistra 3 più, chiude, 3 meno, no, gira, destra 3 meno, 3 meno, no, no, 80, destra 3 meno, meno, no, 50, destra 2 più, no, 2 più, no, 30, sinistra 3 meno, 20, destra 6 lunga, chiude, 3 più, no, subito, sinistra 4, vai, attenzione, destra 4 più, chiude, 1 e torna, fine muro, sinistra 3, gira tanto e chiude, 10, sinistra 4, no, 100, sinistra 2 più, più, no, subito, destra 1, 30, attenzione, sinistra 4 meno, tieni, subito, destra 1, torna e apre 3 più, sinistra 3 meno, 100, attenzione, al palo, sinistra 4 meno, frena, subito, sinistra 1, torna, destra 2 meno, torna, destra 3, 40, sinistra 2 più, più, 2, destra 3, sinistra 3 più, 50, attosso su, destra 2 più, no, 2 più, no, sinistra 1, torna, sinistra 2 più, 20, destra 3 meno, chiude 2, 20, sinistra 3 lunga, apre 4, destra 3 meno, tieni, subito, sinistra 2 più, più, no, 10, tornante destro, 80, destra 4, 40, sinistra 3 meno, chiude 1, torna, affinerei, no, 30, destra 1 meno, 20, sinistra 2 meno, scompone, 20, destra 5, 20, destra 3, gira e chiude, subito, sinistra 6, 40, destra 3 più, più, 20, tornante sinistro, 20, sinistra 3 e tornante destro, 20, destra 5 lunga e attenzione al vuoto, tornante sinistro, occhio qua, tornante sinistro, sinistra 3 meno, sinistra 6, destra 3 meno, subito, sinistra 4 più, 20, destra 2, sinistra 3, sinistra 2 più, no, 40, dosso 10, destra 3 meno, 3 meno, 40, 2 meno, 40, destra 3 meno, 40, destra 2 meno, 1, torna, affinerei, no, 5, 2 meno, 2 meno, 5, 4 meno, 4 meno, 5, 5, 1, torna, affinerei, no, 5, 2 meno, 5, 3 meno, 5, 30,